Sì, sta buce, sta trassa, in tuo cuore, e l'uomo... Noi siamo gli ultrassi, siamo come un esercito che difende la propria bandiera, la propria fede, la propria città. A noi non ci ha mai fatto paura, niente di misciù, perché a noi non ci hanno fatto mai un po' cazzo. E tu ancora apprezzano i figli, sta? Se fai, io sto cercando di non fargli fai cazzata, angioletti. Ma di grazie di grida, tu non puoi dare nessuno, sia un passato. Capace, ci vuol dire anche questo, essere un trance per amore! Sprenghiere completamente! Amore! Musica! Sì! Amore! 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 Grazie a tutti